Perché tanto interesse per lui? Denji è un essere umano, ma può diventare anche un diavolo. Il diavolo motosega. Sì, posso diventare una motosega. Sono Makima, Devil Hunter della pubblica sicurezza. Hai due opzioni. Puoi farti uccidere da me in quanto diavolo, oppure lavorare come Devil Hunter. Al lavoro. Il diavolo pistola ha preso di mira il tuo cuore. Conoscere l'animo del proprio partner è una cosa molto difficile.